io entro dentro di te la carezza del mare sulle rive stanotte più leggera la luna splende alta tra le stelle trascolora l'aria la spiaggia e l'acqua io entro dentro di te forse una conchiglia ci racchiude e nulla rimane all'infuori di noi siamo una sola anima smarrita sulla sabbia mi bruci viva tra le braccia ma mi basta sentire il tuo sospiro lieve commento a mano a mano che l'evoluzione avanza l'atto d'amore è un morire nell'altro grazie